Un altro bacio a Luzza dall'America, da USA, tutte le donne americane, tutte americane, per Luzza, per il tamburo in aro della Calabria, number one. Luzza, hai conquistato l'America. Luzza, l'Amico, l'Avico, l'Omba, l'Amico, la голова, l'Avico. Luzza, l'Avico. Luzza, l'Amico, il scemio, il fratello, il l'America, l'Amico. L'Amico, la magra, la manchina, il Nord, l'Amico. Anche a Luzza, l'Amico, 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 l'Amico. Grazie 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 Noi veniamo da lontano Dove venite scusa? Io da New York New York New York Malta Colorado New York e quindi Roma New York Brava E quindi Lei è italiana o di origine italiana Io sono di Roma Vivo a New York da 40 anni Faccio musica e teatro popolare Ho imparato quasi tutto qua Ho scritto un libro che uscirà a marzo dedicato a Madonna Nera 400 pagine Si chiama? Alessandra Belloni Da Roma che vive a New York E ogni anno lei viene con Per devozione Con un gruppo di donne americane Per legrinaggio Da New York a Seminara In Calabria Complimenti Complimenti a voi Ciao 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 Ciao